Ma cazzo? Cosa c'è? Ah ok Sir, I am prepared to hold you in contempt of court Are you prepared to hold these n- Cosa c'è? L'ITZ Will Smith siamo passati Dalla violenza sulle donne Gabriel Ho tutti i brawler al 20 Bravo C'hai visto dove cazzo è arrivato quest'uomo? E' entrato nel bar, però Il palatro Il palatro Eh ma dopo aver capito ci metto un po' di più a caricare Va al mare C'è la certa locale Sono ancora su Brawl Stars Nooo Gli api mi hanno ucciso Vai bambini Entrategli nel corpo E' quello che fa la mia mamma E' la mia mamma Intendo quella super star E' la caccia triscia Dov'è? Troia è mancato E' da me! Ma Venom Che addere è un tostafriccio C'è un tostafriccio? Scusa? Gabriel dove è la puttana? La pedana? E dove sono io? La puttana ho detto La pedana E' Damian E' Damian Non sa guardare Non sa guardare Non sa guardare Ehm Gabriele Sai dove Dove ha cessato Massi? Prima PERCHE FK Puttana Ehm Adder ora morirai per noi Vieni con me Porco Era a parte uno schizzo Tu ho colpito bravo Adder Vai a fare in c***o Non giocano sei me- Ho fatto il microfono Ho fatto il microfono Prova una scena Vabbè siiii Grazie per l'informazione Massi Però sto muore da lo stesso Boom Boom Mi ha totalmente visto No no Non ce l'ho Ma no Magari tu muori Vado No vieni a prendermi Scusa Mi sa che mi vedrà Ehm Scusa Ehm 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 Non hai idea dove- Eh lei ha chiesto prima La puttana dov'è? E lui ti ha risposto la vuota Lei qui Non intendevo questo Oh Oh si mangiami Vabbè sai che lui sei nusa? Stai zitto C'è un problema Se io cerco lì il baby poop Mi pare tutt'altro che un gioco La cronologia del mio youtube adesso 10 video di bambini Scusa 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 Ma non ti piace sta mappa? Mi ricorda troppo il tuo regno dei tempidoro Eh sì è quella che diventa Scusa Scusa Allora Easy Scusa Dove cazzo sei? E' perfetto! Vieni a prendere e creare No, questo è Hunter Hunter è 52 Ui Hunter, mi vedi? Torna indietro Porca puttana Lady Gagami Gagami No No Gagami Ula la Voi fate i generatori mentre io distrago sta... Infatti ha preso me, vai a cagare Non mi ha vista, sono stupido No no, curami assolutamente, ti prendo sotto casa E' altro che le uova, cazzo di Ginger Bella per Jonathan Sono veramente un... E' paura Se esplodevi lì, era la migliore Che cazzo c'era Capri no! Tutti dietro! Tutti dietro! Tutti dietro! Tutti dietro! Cazzo guarda Devo scrivere un attimo un tizio Guarda i cinque! UUUUUUUUUUUUUUUUUUUUUUUUUUUUUUUUUUUUUUUUUUUUUUUUUUUUUUUUUUUUUUUUUUUUUUUUUUUUUUUU C'è la maniera che non andò a testa Audito Se con un morire misogio non me lo avrei detto Croce veramente all'india Che paura Che mai la lezione è? Ehm... Ma che sta venendo con Michael Jackson? No Michael Jackson! Sta venendo da qualcuno, perfetto Io sono la casetta dove era... Ma quell'altra starà facendo qualcosa Si si, se non genere l'ho pushato per lei Sei anche tu un grande L'unica volta che qui ha una skin maschile L'ha chiamato quella E' vero Ma in realtà è una donna Sai perché? Perché a prima vista Mi sembra la roba di una donna Immigra Non c'entra niente Sto scherzando Perché lei vuole... Ti ha guardato Ah ma è dietro di te Hader, l'altra sinistra Sto pezzo di merda Perché adesso vuole me? Perché mi ha colpito? Posso andare Hader? Si? Eh io muoio Ehm... No no sta qui Schi... ma porca puttana Eh mi farei curare da voi... Eh è morto Easy Ah del cazzo fai vai No Massi... stavo aspettando le indicazioni di Massimiliano Romo No ok easy Oh no no Easy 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 Non era FK Ha fatto molte cose ultime Uppa la vediamo Ho fatto schifo In questa partita Vabbè Hader... Ehm... ci sta Fai schifo anche nella vita reale quindi Che... The numbers basically What do they mean? Kiss my ass! You stupid What's 9 plus 10? 21 You stupid